viaggio nel silenzio sognavo di abitare in un mondo dorato che fosse un tempo dentro e fuori dalla realtà per muovermi leggera lungo strade iridate trasplendente trasplendide vetrine ed eleganti caffè ma in questo sogno ingenuo io stessa non credevo era un sogno di pace senza altra libertà che uscire dalla lotta eludere la vita un viaggio nel silenzio senza felicità sognavo di viaggiare in un mondo dorato ma inavvertitamente la vita mi ha rapito nel suo ciclo impietoso facendomi approdare su una spiaggia lontana misteriose creature mi si affollano intorno e candide sirene mi sorridono in vano non sono una di loro non potrò penetrare nelle loro dimore no non sono come loro non conosco il tepore della sabbia d'estate non sento la dolcezza delle notti di luna non mi incanta il sussurro cadenzato del mare non coltivo l'amore non sono una di loro e talvolta in disparte ripenso a un sogno ingenuo al viaggio al confine tra silenzio e realtà